buongiorno a tutti ciao a tutti gli amici del cubania total quest'anno purtroppo dobbiamo vederci solamente telematicamente quindi io vi auguro una buona pasqua e vi aspetto a tutti cubania total 2000 da divertirci tutti insieme e fare tutte le nostre lezioni e divertimento che contraddistingue questo fantastico evento ciao a tutti ciao cubania un abbraccio da dirty dancing verona e da matteo ragazzi tantissimi auguri di buona pasqua a tutti e speriamo di rivederci il prima possibile buona pasqua buona pasqua a tutti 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 ciao quindi nasce la luna, posso existire, escucha una ola e è mia voce, sono qui